Il negativo di Eugenio Montale. Tuorli d'un solo uovo entrano i giovani nelle palestre della vita. Venere li conduce, Mercurio li divide, Marte farà il resto. Non a lungo brillerà qualche luce sulle acropoli di questa primavera ancora timida. Il positivo di Eugenio Montale. Prosterniamoci quando sorge il sole e si volga ciascuno alla sua Mecca. Se qualcosa ci resta, almeno un sì, diciamolo, anche se con gli occhi chiusi. Vorrei premettere un paio di cose per rassicurare i miei genitori. Io non ho mai fatto l'amore e io non dico mai parolacce. È un peccato che fra 5 minuti finisca l'universo, perché ciò significa che nessun ragazzo, maschio o uomo, avrà il tempo di imparare finalmente cosa vogliono le donne a letto. Quindi sì, odio chi pensa di saperlo usare. Odio chi piange per tutto, mi rompete il macaco. Odio chi a tavola lecca il coltello, odio i cessi d'oro di Casa Monica. Odio chi odia e si lascia infastidire dal mio entusiasmo per le cose. Almeno io l'ho provato, voi invece non avete più tempo e vi dovete attaccare al macaco. Odio chi non ha rispetto per i vecchi, ma non sopporto i vecchi che scatarrano e sputano. Odio chi con la pioggia smette di saper guidare. Odio gli zoo. Non odio assolutamente, ma suggerisco calorosamente ai miei cugini di non calcolare mia nonna soltanto per Natale per avere la bustarella. Odio, detesto, ripugno i pantaloni col cavallo basso. So bene che non è colpa loro, ma odio chi pronuncia la S come se fossero serpenti. Si chiama zeppola. Grazie ai miei genitori per avermi fatta così come sono. Già che c'eravate avreste potuto impegnarvi un po' di più, ma vabbè, pazienza. Grazie al mio cerbiatto Casimiro, che mi ha insegnato cosa sia il vero amore. Vorrei ringraziare me stessa per saper fare delle lasagne, pistacchio e mortadella stratosferiche. E giuro che sono stata umile. Grazie a mia nonna per avermi insegnato tutto. Grazie papà per avermi svelato l'ingrediente segreto per far venire bene qualsiasi piatto. Cucinare con amore. Grazie ai miei migliori amici che dormono con me ogni volta che mi innamoro e non vengo ricambiata e piango e smocciolo. Grazie ai padroni che raccolgono la cacca dei loro cani. Grazie ai mercatini delle pulci che mi permettono di vestirmi con 5 euro. Grazie alla portiera di casa di mia nonna, che ogni volta che il parrucchiere fa di testa sua e mi fa sembrare un fungo, sa sempre come farmi complimenti senza farli sembrare finti. Grazie al Buscofen, grazie ai supplì, grazie a Samuele per avermi tradita malamente a 15 anni, grazie ai miei libri preferiti, grazie alla musica classica, ai violini nella musica classica, grazie all'Ichnusa non filtrata e alla Coca-Cola. Ora sono a dieta, ma torneremo presto insieme. Grazie ai pantaloni della tuta. Grazie a Musella per aver portato strategie fatali al Teatro India, il primo spettacolo che ho visto. Grazie a chi ha accostato per la prima volta il formaggio al miele. Grazie a quel connubio che mi fa sentire pace con il mondo di capelli appena lavati e lenzuola pulite. Grazie al Covid per avermi dato la scusa per non toccare le persone che non voglio toccare. Mi sta sul cazzo civica in questo momento perché mi mette in discussione e mi fa sentire sbagliata nonostante io mi faccia il culo da anni con la psicologa per imparare ad accettare ed amare me stessa, nonostante. Vorrei parlarvi della mia famiglia, ma su questo ci torno più tardi. Prima voglio dire alla mia classe che mi sta sul cazzo la maggior parte dei miei compagni per la maggior parte del tempo, pure quelli con cui mi sforzo di fingermi amica, perché mi sta avvenendo un attacco d'ansia a tirare fuori sta roba. La maggior parte di loro sono solo degli intellettualoidi, narcisisti, superficiali, il cui unico pensiero è apparire colti e affabili, ma la verità è che non sanno un cazzo ed hanno un'intelligenza emotiva molto poco sviluppata. Questo ambiente è pieno di persone competitive, doppia faccia, manipolative e se vi sentite chiamati in causa probabilmente è perché avete la coda di paglia, che vivono con il pensiero ed il fine di sabotare gli altri e godere dei loro insuccessi, falsando la realtà
per renderli insicuri e spiccare su tutti. E io, che sono un'ansiosa, insicura vittimista, che a detta della psicologa è opposto e complementare del narcisista, faccio cagate, non reggo la competizione e va a finire che cado in sindrome abbandonica. Mi fa ridere questa guerra tra poveri, visto che già come categoria di per sé non ci si incula nessuno, e quindi le persone per cui sgomitate tanto per arrivare al loro buco del culo, già loro di per sé non hanno il minimo potere nella società. E poi mi chiedo, è inutile che se stiamo a fare le pippette mentali per fare gli spettacoli contro la cattiveria dell'essere umano, se poi nella vita siete delle persone di merda e abusanti, roba che se foste il mio ex vi avrei già denunciati. A proposito, più di tutto mi sta sul cazzo la maggior parte del genere maschile. Nonostante voglia fare quella antisessista, infatti, provo un odio e un rancore immensi nei confronti degli uomini. Forse per invidia freudiana del pene, forse perché culturalmente, anche porca troia non lo voglio ammettere, biologicamente hanno più potere, o forse perché il mio ex l'ho denunciato e quest'estate un coglione troglodita con i complessi di non essere abbastanza macio mi ha... Che poi non è proprio vero che biologicamente hanno più potere, l'ho letto in un libro di sociologia, la sociologa si chiama Reinel Elser o Eisler, leggetevelo che vi fa bene. Allora, secondo me siete tutti emotivamente ignoranti, cretini, complessati e miro del culo che devo sempre passare io come l'insicura di turno, quando la realtà è che in pochi, anzi nessuno, si mette mai veramente in discussione per risolvere un pochettino con se stesso. Potrei parlarvi della mia famiglia, ma ho già detto che ci torno più tardi. Mi sta sul cazzo? La mia migliore amica, perché con arroganza ci tiene sempre a sottolineare quanto facciano schifo la Silvio D'Amico ed il teatro all'italiana, ma la realtà è che è solo frustrata perché non è mai riuscita ad entrare. Non ho parlato della mia famiglia e non ne parlerò, meglio di no. Vi dico solo che mi stanno sul cazzo i fanatici cattolici, perché sono solo persone che... sono infelici perché non scopano, non vorrebbero far scopare gli altri, tra cui me, ma sti cazzi, io continuo a scopare lo stesso. Odio i fascisti, dovete fare pace con il fatto che vi piace il cazzo e non le donne, grazie. Ringrazio la mia psicologa che mi ha salvata dalla follia e mi ha aiutato a comprendermi veramente. Ringrazio il mio nonno Salvatore detto Toto perché mi chiamava principessa e quando sono cresciuta è stato l'unico a farmi il discorsetto sui preservativi e le malattie sessualmente trasmissibili. Ringrazio la Bortignoni per avermi presa alla Silvio D'Amico, ma soprattutto ringrazio me stessa perché mi impegno sempre per cercare di stare bene. Ringrazio la mia migliore amica perché ho trovato un'alleata di battaglie perdute. Ringrazio Simone, detto la Simonta, per il solo fatto di fare la drag queen ed andare in giro per Roma con i tacchi di paillette di rossetto. Ringrazio l'ultimo tipo che mi sono fatta perché mi ha fatta venire e mi accarezzava mentre lo facevamo. Ringrazio il mio prof di filosofia che mi ha educata alla complessità e mi ha aiutata a sopravvivere al liceo. Ringrazio la mia insegnante di equitazione perché è una hippie vegana che dopo ogni esercizio mi ferma per accarezzare il cavallo. Ringrazio Emma Bonino anche se non la voto. Odio il giudizio della gente, anzi il pregiudizio, e odio quando inconsapevolmente ne ho anch'io verso gli altri. Non sopporto l'idea che per farcela nella vita bisogna saperci fare con la gente, perché come dice mio padre, la fortuna di un uomo è sempre un altro uomo, non può mai sapere. Ecco, io odio questa cosa, vorrei che tutto dipendesse sempre e solo da me e dalle mie capacità, ma purtroppo non è così e spesso la vita è ingiusta. Le storie Instagram le detesto. Di quella gente che vuole ostentare e vuole dimostrare a tutti i costi quanto interessante e figa la propria vita. Odio Bip per aver danneggiato emotivamente 3 generazioni. Odio la dipendenza sessuale e l'immaturità di Bip. Odio Bip per avermi trasmesso la sua insicurezza e il suo disagio esistenziale. Odio le mie mani da elfo malforme. Odio i semafori di Roma, non è possibile che ce ne stanno 20 ogni 3 metri. Odio le droghe, quelle pesanti, e le dipendenze in generale.
Odio la mia voce quando parlo e odio il mio nome, Sabatino, che è in realtà il diminutivo di un vero nome, Sabato. Se potessi scegliere vorrei chiamarmi Francisco. Odio gli pseudo-intellettuali impegnati che quando si esprimono sembra che stiano per partorire un oracolo e impiegano 3 anni per cagare un pensiero di merda, volendo far credere agli altri che ne sanno più di tutti. Ecco, sappiate che non sapete un cazzo della vita e che io preferisco il trash e Barbara D'Urso a voi. Odio i miei piedi perché sono come le mie mani. Odio chi parla alzando la voce e imponendosi. Sappiate che vi rende deboli. Odio tutte le forze armate, odio la violenza, odio gli invidiosi, odio i tirchi e i ragni. Odio la Chiesa perché ha reso gli uomini ancora più stupidi. Odio vivere senza ogni volta riuscire a trovare un motivo autenticamente valido. Odio l'ipocrisia, odio la vigliaccheria del mio primo amore. Odio la calvizia, mio padre e tutti i suoi fratelli sono calvi, anche tutti i miei cugini sono calvi. Mio nonno materno però no, farò affidamento su di lui. Odio la prima e unica persona con cui ho fatto a botte, sei un coglione fallito. Grazie alla natura per aver creato il sesso tra due individui. Grazie alle piante, ai fiori e alla possibilità di vedere e distinguere i colori. Grazie a tutto il cibo in generale e in particolare alla pizza, alla mozzarella di bufala e alle linguine con le vongole. Grazie a mia nonna Giovanna per la sua dolcezza e per essere stata la colonna portante della mia vita. Grazie a colui che reputo il mio unico fratello Rocco per avermi accompagnato in questa difficile esistenza e per essere stato il faro nella notte. Grazie a Flavio. Grazie all'Accademia per avermi salvato da una brutta strada. Ingegneria. Odio la prima volta perché non torna più. Odio le droghe perché sono buone e non puoi farle tutti i giorni. Cara zia, avrei voluto pestarti a mani nude. Odio le persone che dicono cose scontate solo perché non sanno stare zitte. Odio la mia portiera. Odio quella del piano di sopra e pure suo marito. Odio le persone che vanno a prendersi un caffè. Odio quelli che hanno le verità in tasca, come direbbe Civica, ma vattene a fanculo, va? Odio l'autorità perché perde il contatto con l'umanità. Caro papà, avrei voluto fare a cazzotti con te. Fanculo i SUV, fanculo questa città, fanculo l'iPhone, fanculo i transessuali sulla cassa che mi avvicinano quando vado a fare la spesa. E fanculo chi giudica e non l'ammette. Tutti giudichiamo. E fanculo per la finta libertà che ci creiamo. Ringrazio mio padre, mia madre per l'educazione che mi hanno dato. Ringrazio mio fratello per non essersi lasciato schiacciare da me. Ringrazio Paolo, il mio primo maestro, che mi ha insegnato come si può faticare con il teatro. Ringrazio il ragazzo che mi ha spaccato la faccia. Ringrazio Mamadou che mi ha parlato del Senegal. Ringrazio Paolo, il barbone, che ha passato delle sere con me in Santo Spirito. Ringrazio mio nonno per quello che mi ha lasciato, ringrazio Dimitri e Lupo per avermi salvato dalla mia distruzione, ringrazio Ioanna per avermi fatto perdere la virginità, ringrazio mia nonna per avermi ospitato per 3 anni a Roma, ringrazio mio zio per avermi fatto vedere uno spiraglio di possibilità, ringrazio Maria Grazia che mi ha sempre strappato un sorriso, ringrazio mio zio e mio cugino che mi hanno ospitato a Londra e mi hanno fatto cambiare idea, e ringrazio me stesso per non essermi mai sottomesso alle disgrazie e agli abusi della vita. Ieri ho mangiato un cannolo, era al pistacchio. Mi sta sul cazzo il pistacchio, non mi piace, però il cannolo era buono, è sempre buono. Odio le fila e in generale tutte le scarpe da ginnastica, infatti metto sempre gli stivali anche d'estate. E la gente mi chiede, ma non hai caldo? Ma non vi fate mai i cazzi vostri? Odio essere zittita, mi dà fastidio quando la gente non mi ascolta o non mi fa parlare quando ho qualcosa da dire, soprattutto quando sono persone che si reputano più profonde o intelligenti di me, ma parliamoci chiaro, farebbero bene loro a rimanere in silenzio.
Il silenzio, io non lo sopporto, mi mette a disagio. Con il tempo sto imparando che esistono anche silenzi belli, ma sono poche eccezioni che confermano la regola. Odio i gatti, soprattutto quello grigio-blu che mi fa gli agguati sotto casa, e odio le zanzare, le trovo inutili e fastidiose. Il tartufo puzza, non capisco perché tutti lo amino. Non mi piacciono i francesi e non mi piace Parigi, e mi fa schifo il caffè. Non mi piace stare da sola e odio il fatto di sentirmi in colpa se non sono perfetta. Vorrei aver sempre detto quello che pensavo e odio il fatto di non aver niente da dire adesso quando so che ci sarebbero tante cose da dire ma non mi vengono in mente. Grazie a mamma e papà, grazie a Lucri, a Thor, ai nonni, a chi c'era veramente, grazie alla Nutella e ai popcorn, ai Kinder Merendero e alle principesse sorpresa, grazie al blu, alla neve, alla musica, al silenzio, a Tarzan, grazie agli ABBA, alle penne e alla carta, grazie alla carbonara e alla pizza di Domino's, che non è pizza ma è sempre buona. Grazie agli aerei, a Fanny, ai carpool karaoke, grazie alle stelle cadenti al Tempio di Giove, grazie a Villa Ada, grazie a Harry Potter, grazie al freddo, alla pioggia e ai maglioni, grazie alle parolacce e alle sigarette, grazie ai balconi e grazie anche all'ansia. Mi sono stancato di far finta di stare bene. Io non sto bene. Mi sono stancato di fare quello che sta sempre male. Siete voi a farmi venire l'ansia. Odio chi pensa che abbia la testa fra le nuvole. Sono solo un po' ansioso tutto qui. Odio aver ereditato questa maledetta ansia di famiglia. L'ho nel DNA, porca trota. Odio pensare quest'ultima frase perché mi giustifica e non mi migliora. Odio sorridere quando sono in imbarazzo. Mi sento un coglione quando lo faccio. Mi odio quando penso troppo a quello che pensa la gente. Odio stare sempre in silenzio, detesto la sensazione di voler dire una cosa e di ritirarmi subito nella censura. Non saper rispondere alle provocazioni e alle minchiate che spara la gente e ripensarci poi per troppo tempo è una delle cose che odio di più. Mi sono rotto le palle di farmi mettere i piedi in testa delle persone, chi cazzo ti credi di essere che mi tratti così? Odio le donne in pelliccia fuori dal teatro e i loro mariti tristi. Voi che credete di stare bene mi fate pena, vi illudete di stare bene. In realtà avete più turbe e più problemi di chi ne ha davvero. Detesto la polizia soltanto perché è la polizia, mi fa ribrezzo perché abusa del suo potere per terrorizzare le persone. Odio te che sei super attivo con tanta adrenalina in corpo ma che non ti accorgi che in fondo lo fai perché ti annoi. Mi sei solo amica te che sei convinta di comandare, che pensi soltanto al tuo tornaconto personale. Ho i coglioni pieni di chi parla solo di sé per colmare i vuoti, quando il sano e benedetto silenzio è la ricetta perfetta per chiudere quelle fogne che avete nelle bocche. Odio le madri che non sanno stare in pubblico con i propri figli, piccoli, neonati. Poveri loro ad avere delle madri così. Non sopporto i vostri pianti, le vostre urla e l'indifferenza di chi vi ha messo al mondo. Odio mia zia perché, facendo la stronza con sua sorella, con suo nipote e con suo figlio, ha disonorato la morte di mia nonna che ci ha sempre tenuti legati, poverina. Ma soprattutto odio i guru che si sentono diocesi in terra, che approfittano della debolezza degli altri per arrivare ai loro sporchi obiettivi sessuali. Detesto quel maschilista ipocrita e menefreghista di mio zio prima di tutti, il guru della sua famiglia, che non ha saputo fare il padre e che ha rovinato sua moglie, ma soprattutto i suoi figli, poverini. Grazie a te che solo guardandomi senza volerlo mi hai ricordato che un po' di autostima ce l'ho ancora. Grazie Fede per avermi fatto sentire a casa e tanto coccolato in un momento così buio della mia vita. Grazie Harry per avermi fatto sentire sempre importante. E ogni dannatissima volta avermi fatto sentire un re accanto a te. Sarai per sempre la mia Lady Macbeth. Ringrazio voi che mi avete tenuto la testa mentre vomitavo gli spritz per strada e margherita nel cesso. Grazie alla signora che mi ha regalato il biglietto che avevo in più dell'ultima dell'abisso di Davideni a Roma. Era la mia unica occasione ed ero disperato. Ringrazio la milfa ghindata col cucciolo dentro al carrello che mi ha ceduto il suo posto in fila al supermercato. Grazie al teatro che mi ha illuminato e svegliato dalla vita inevitabilmente ordinaria a cui sarei stato destinato. Grazie al mio insegnante di teatro per avermi dato in mano la maggior parte delle armi che adesso possiedo e per essersi letteralmente denudato davanti a me. Da lì ho capito in quale senso girasse il mondo. Ringrazio i signori Efron, DiCaprio e Pitt per avermi fatto realizzare che in fondo Usticchio non è mai stata cosa più mia. Un ringraziamento personalissimo a quello scorpione di mia zia che in un momento in cui non potevo esserci è stata vicina a mia madre durante le chemie. Grazie al cielo stellato sopra Capalbio, che mi ha fatto compagnia in uno dei momenti di solitudine peggiori della mia vita. Ringrazio Spagnola per avermi donato ogni estate della mia vita i tramonti più belli che la natura potesse mai partorire. Un grazie al mio istinto che mi ha sempre indirizzato verso la strada giusta.
Quando mamma era a lavoro per avermi fatto mangiare sulle tue gambe ogni pranzo a casa tua, grazie nonnina. Grazie papi per avermi trasmesso la curiosità verso il mondo, la storia e il tuo amato Napoleone. Per avermi portato a pescare con Ciccio Sangare, ma soprattutto per avermi fatto ereditare un po' della tua vena artistica. Grazie alle mie sorelle per avermi chiuso in camera al buio quando ero piccolo. Ma anche per esserci state sotto la coperta a fiori a guardare mamma ho perso l'aereo durante le vacanze natalizie. Grazie a Sere che mi ha accompagnato nel mio disagio da disadattato ai tempi del liceo. Grazie a quel minchione di Federico per avermi fatto scoprire la magia della barca a vela. Ringrazio i Fornon Blondes per aver pubblicato l'anno in cui sono nato la canzone WhatsApp. Un ringraziamento speciale a Ira e Cri che mi hanno fatto sentire meno solo nella mia sofferenza cosmica. Grazie mamma per avermi accettato per come sono e non per come avresti voluto che fossi. Il figlio modello etero specializzato in chirurgia vascolare come papà. Grazie a voi, Leti, Fede, Vero, Jules, Giampi e Carus, per aver creduto in me. In realtà ringrazio me stesso per avervi scelto come famiglia. Grazie per aver tirato fuori il vero Giuseppe e averlo reso luminoso, come voi. Ringrazio infine la vita per aver dato a me il cibo. Senza di esso nulla avrebbe senso. Mi stanno sul cazzo quei vecchi che i giovani di oggi, o peggio quando ero giovane io, ma se sono nata adesso è colpa mia? E poi sono nipote vostra, mi avete cresciuta voi, ma perché rompete coglioni a me? Odio le pubblicità a progresso, ipocrite. Mi fanno schifo le organizzazioni benefiche che sbandierano le immagini dei bambini denutriti per chiedere fondi, ma magari ai bambini non gli va, hanno una dignità pure loro, perché dovete fare pornografia? Odio mia madre quando si dispiace per gli errori che faccio, mi sento già abbastanza in colpa da sola. Odio me stessa perché non sono brava a socializzare, perché sembro fredda e dura quando in realtà non lo sono e non riesco a farci granché. Odio la mia vergogna. Non sopporto quelli che mi guardano le tette per strada, fissamente con arroganza. Lo capisco, però, dai. Mi fanno schifo i conigli, mi fanno paura, non capisco a cosa servano. Odio quando la mia vergogna si mette di mezzo tra me e le persone a cui voglio bene, solo perché non sono in grado di affrontarla. Non sopporto quelli che quando gli dici che sei vegetariana ti rispondono mi dispiace, ma di che? Non sopporto mio padre quando mi abbraccia. Sei sempre stato troppo stanco per abbracciarmi, ora cominci. Non sopporto i questurini, praticamente tutti, ma in realtà tutti quelli con la divisa, i loro problemi diventano di tutti. Mi fanno schifo i sedicenti fascisti, ancora di più quelli che sono fascisti e non lo sanno. Non sopporto mia nonna quando mi chiede quando mi sposo, cioè spesso. Odio quando si dà per scontato che gli altri ci saranno per sempre, non è vero. Non sopporto sentirmi fuori luogo e mi accade quasi sempre. E mi odio quando dico cazzate per non sentirmi fuori luogo che mi fanno sentire ancora più fuori luogo. Non sopporto i miei amici rimasti in provincia quando fanno finta di starci bene e poi si sfogano con me. Odio la mia prof di scienze del liceo. Ringrazio per il miele d'acacia soprattutto e per le castagne. Ringrazio per quella gita in montagna finita sotto un temporale cantando. Ringrazio per i campi intorno a casa mia, anche quando sono fangosi e pieni di ortiche, per le passeggiate. Ringrazio per il mare, ringrazio per tutte le case che ho abitato perché mi hanno accolta e per essermi dovuta trasferire spesso, mi ha fatto sentire felice nella scomodità. Ringrazio perché per la maggior parte del tempo mi sono sentita fortunata. Ringrazio per le 6 di mattina e le 7 di sera. Ringrazio per gli abbracci anche quando non li volevo, mi hanno sciolto le tensioni sulla schiena, soprattutto quando non li volevo. Ringrazio per essere cancro con l'uina in acquario. Ringrazio per il caminetto e la coperta di paille di topolino che sta sul divano dei miei. Senza di loro gli inverni non sarebbero stati gli stessi. Ringrazio quel signore che suonava la fisarmonica in piazza tutte le domeniche. Ringrazio per quel piatto di tortellini in brodo che mia nonna mi ha preparato il giorno in cui è morto mio nonno. Ringrazio Marco, ringrazio perché esiste Marco e perché esiste Adele e perché esiste Rebecca e perché esiste Chiara. Alla fine ringrazio per gli incontri, tutti, ma proprio tutti. Ringrazio per quella settimana a Madrid da sola, perché ho scoperto di poter essere serenamente triste. Ringrazio per Bologna, ringrazio per quella cena in cui Dimmi ha parlato. Mi sono potuta vedere e ho capito che potevo quasi piacermi, quantomeno volermi bene. Ringrazio chi ha lasciato che potessi volergli bene. Ringrazio per tutte quelle volte in cui mia madre mi è rimasta accanto, nonostante la volessi lontana da me. Ringrazio per quel biglietto che mio padre mi ha lasciato il giorno del mio 19° compleanno, perché mai come in quel momento ho capito che potevo avere coraggio. E ringrazio pure Nietzsche perché la frase era sua. Ringrazio per la biblioteca della mia città e le maschere per il viso e il dermatologo che mi ha curato l'acne. Ringrazio perché se il mondo finisse oggi, l'elenco delle cose che mi hanno resa felice sarebbe più lungo di quello delle cose che mi hanno resa infelice.
Basta farmi sentire in colpa perché voglio solo dormire. Non fare un cazzo, non ho voglia di sforzarmi. Allora? Chi me lo fa fa? Ci forziamo a trovare degli obiettivi che non vogliamo per un mondo che non riconosciamo come nostro, in cui forzatamente siamo nati. Odio questa società che si aspetta qualcosa da me. Odio il pensarla come voi aspettandomi qualcosa da me stesso. Odio vivere in una società fondata sul senso di colpa, dove nessuno si sente necessario ma tutti si sentono importanti. Siamo una generazione disonorevole, orfana della più benché minima speranza. Siamo chiusi in gabbie che ci creiamo da soli. Qua dentro è buio e voi ci raccontate di una luce chiamata futuro. Nulla importanza. Mangiare, dormire, scopare e morire. Mangiare quello che voglio, dormire quando voglio, scopare con chi voglio e morire tranquillo, fosse ieri, oggi, domani. E invece muoio tra 5 minuti, pieno di rancore, perché non ho avuto le palle di essere libero. Libero di ricambiare quegli sputi che mi sono preso anni fa. Non sapete quanto gusto provo nel sapere che morirete assieme a me. Godo come un cane arrapato nel pensare che brucerete assieme a me. Vi divorerò anche all'inferno. Ci vediamo dall'altra parte, merde. Ora sono libero di mandare a fanculo l'1% dell'1% che detiene la ricchezza mondiale. Vedremo se da morti i soldi servono a qualcosa. Vi odio perché fate girare il mondo in base ai vostri bisogni, dimenticandovi da dove siete partiti. Vi odio perché ogni giorno dimostrate al mondo che meritate la morte. Avete pagato 93 milioni di euro per un calciatore? E c'è gente al mondo che fa la fame. E cazzo, odio pensarla così, ma potete biasimarmi. Sono il prodotto malato di una società tossica, potete biasimarmi. Ah, io sarò animale, ma voi siete delle bestie. Neanche davanti a una crisi siamo riusciti ad unirci. Sto utilizzando questi ultimi momenti per sputare tutti i rospi che ho ingoiato. Ma ci sono altre libertà che non ho mai avuto le palle di prendermi. A tutti quelli che non leggeranno queste parole, quelli che contano, vi ho voluto bene. Trovo il coraggio di dirvelo solo ora, quando è ormai troppo tardi, ma voglio morire convinto che lo sapeste, pure se non ve l'ho dimostrato. Matita che scorre su questa pagina, mia unica compagna, taci insieme a me di fronte all'inevitabile. Ho paura. Ma è difficile cominciare, ma so che una volta partito mi staccherò solo perché sarò morto. Anzi, forse continuerò all'inferno annoiando perfino Satana. Ringrazio Irene, la mia spalla, che mi ha aiutato a entrare in accademia. Ringrazio chi fuori e dentro questo ambiente tossico mi ha aiutato a scoprire le priorità. Ringrazio Marco, che mi ha sfamato letteralmente e culturalmente. Ringrazio chi mi ha fatto giocare di ruolo, aiutandomi a trovare un modo sano per uscire dalla realtà. Ringrazio quelle persone che mi fanno credere nell'umanità, perché hanno il coraggio di fare quello che io, ipocrita, sostengo senza agire. Grazie a mio fratello che mi fa da esempio, positivo e negativo. Grazie a Davide che dopo 22 anni ancora mi sorprende col mistero dell'amicizia. Grazie ai miei genitori. Grazie a mia madre che mi ha tenuto. Grazie a mio padre che dopo 68 anni ancora si spacca la schiena per garantire un futuro ad un caso disperato come me. Grazie Chiara per avermi fatto capire che ci si può accettare. Grazie Internet per avermi insegnato a prendermi per il culo. Grazie Civica per avermi messo di fronte alla mia morte 2 volte, per avermi fatto capire che qualcosa da dire ce l'ho anche quando non ho speranza. Grazie a tutti quelli che mi hanno ringraziato facendomi continuare ad aiutare il prossimo. E grazie a chi leggerà queste parole, non lasciando al vento i nomi di chi ho ringraziato. Tu, lettore sconosciuto, sei il mio appiglio, il mio sorriso nella convinzione che le mie parole non andranno sprecate. Grazie alla Nestlé per aver inventato il Nesquik. E grazie a chi crede in me, dandomi la forza di fare lo stesso. Ci rincontreremo oltre. Odio le farfalle, quelle grigie e marroni, io non le sopporto. Ho dormito una settimana con 2 farfalle in camera perché mio padre mi ha detto che le farfalle non si uccidono. Perché? Perché significa che qualcuno ti è venuto a trovare. Ma cosa? Ma dove? E se poi mentre dormo l'ingoio? Così le ho catturate in una scatola, aspettato che morissero e poi le ho buttate. Ah, non sopporto le persone che giustificano il loro trattarti male, con un passato difficile, con la malattia che hanno. Allora non mandiamo in prigione gli assassini perché ci hanno avuto problemi da piccoli. Voglio dire, io ti voglio ascoltare, ma perché devi vomitarmi addosso tutto ciò che hai passato solo perché così ti senti meno in colpa per ciò che mi hai fatto? Ma la cosa peggiore, quella che odio di più, il mio fardello, sono le persone che ostentano il loro essere intellettuali. Si sentono così superiori a noi, poveri rigurgiti di questa terra, che non possiamo far altro che guardarli da qua giù. Nessuno vi ha detto che la semplicità non è banalità e la leggerezza non è superficialità. E poi che palle,
Sempre solo a parlare di cose serie, con questa serietà, con quest'ansia, questa fretta di vivere. Rilassatevi, già avete 20 anni. Quelli quando tornano più? Le cose belle sono sempre più difficili da dire, si esita di più. Non siamo proprio abituati. Grazie alla mia città, a Napoli, quando ci vivevo mi sentivo estranea, ma quando sono partita ho capito. La lontananza mette a fuoco tante cose. Grazie al mio gozzo e Liberty per tutto il mare che mi ha mostrato, perché so che quando mi perdo vado al mare e respiro meglio. Mi calma, mi aiuta a mettere in ordine. Grazie alla mia mamma e al mio papà, perché mi ricordano cosa significa volersi sempre ancora bene, come quando avevano 17 anni. Grazie a quei 3 o 4 amici qui a Roma che mi hanno insegnato a non perdermi o a ritrovarmi in questa città così grande. Grazie ai fantasmi che porto con me e alle persone che sono volute andare via. È stato bello finché è durato, senza rancore. Ormai le lascio andare. Mi state sul cazzo tutti in realtà. Mi sto sul cazzo pure io, soprattutto io che cerco di ascoltarvi. Mi dà fastidio quando per riempire i vuoti che si creano nelle conversazioni raccontate aneddoti poco interessanti o ridete. Non sopporto chi dice sono pieno quando io ho ancora fame. La gente che posta la foto del proprio tampone negativo dovrebbe avere il Covid. Odio chi mi fissa in attesa che sia io la prima a salutare. Tirerei un pugno in gola a tutti i narcisisti con le risate esagerate. Odio tutte le pippe che mi faccio mentre parlo con le persone o le ascolto. Odio quando uno fa una battuta divertente perché non mi era venuta in mente prima. Odio quello che provo quando bestemmio. Mi fa strano. È liberatorio, ma mi sento l'anticristo. Mi sta sul cazzo sentirmi inferiore a mia sorella. Odio tutti i miei parenti che mi hanno fatto sentire inferiore a lei e che ora trattano male mia cugina. Non sopporto il fatto che non ho mai saputo parlare con mio padre. Sono contenta che ora non ci sono più abbracci e baci strani con gente che conosci poco, ma odio il fatto che mi sento comunque a disagio coi saluti a distanza. Gli americani sono insopportabili. Non sanno niente, ma si credono eroi. Mi sto sul cazzo io, soprattutto io. Grazie. Grazie a chi mi ha detto grazie sinceramente anche solo una volta. Grazie a Ismail, il bangladino di fiducia, che è sempre molto carino con me e mi dà del tu e ha una faccia amica. Grazie a ogni singolo autista dell'ATAC che ha infranto il codice della strada e senza saperlo mi ha permesso di arrivare in orario. Grazie alla tisana rilassante o della sera che ho usato in quarantena fingendo fosse marijuana, grazie alla marijuana. Grazie a Anna, una ragazza esaltata che carica i suoi allenamenti su YouTube e riesce a parlare normalmente mentre io fatico a respirare. Grazie a quel film che ho visto nel momento giusto, tipo sabato, a qualcuno piace caldo. Grazie a Ingrid Bergman e a Monica Vitti, alla Magnani e a Kate Blanchett. Grazie alla saga di Twilight e al poster che avevo appeso alla porta della mia cameretta, potevo limonare sia Bella che Edward. Grazie a Sofia, Filippo, Flavio, Guido, Mary, Sabatino e Fra per tutto quello che sto imparando da voi come attori e come persone. Grazie a Rick per le stesse cose. Grazie ai miei che non si chiedono più se mi piacciono i maschi o le femmine, mi piacciono entrambi. Grazie ai maschi e alle femmine che mi sono piaciuti. Grazie ai maschi che ho amato. Grazie a Sara. Grazie alla mia psicoterapeuta, scusami se non ti ho più scritto. Grazie alla cacca, è proprio bello fare la cacca. Grazie agli amici di mia sorella che oggi mi hanno detto che sono bella. Grazie a Tolstoi per Anna Karenina, anche per gli altri, ma soprattutto per Anna Karenina. Grazie ai medici e agli infermieri. Grazie all'iPhone per l'impostazione limite di utilizzo sulle applicazioni. Io la uso 15 minuti Facebook e Instagram al giorno. Grazie a Ilaria, mia sorella, ti voglio bene. Odio le acciughe, e io ho i fiori di zucca, e nessuno li cucina senza le acciughe. Odio il coro di vecchie decadenti, puzzolenti e annoiate della chiesa. Odio quelle situazioni imbarazzanti, quando la gente scopre che studio recitazione, mi dice che sono bravissimo, che sto seguendo il sogno della loro vita, e ciò che loro non hanno mai avuto il coraggio di fare. E dopo avermi paragonato a un qualsiasi attore a loro conosciuto, concludono con un «Allora magari ti vedremo in qualche fiction, o peggio, allora dovremmo già chiederti l'autografo». Come cazzo vi viene in mente? Odio chi parla degli altri a pelle, forse lo faccio anche io. Odio il calcio, con tutto me stesso. Puzza di maschio arrapato che non sa mettere due parole in croce.
Odio chi mi dice che mi vesto da vecchio, che il maglione dentro i pantaloni non si mette. Esiste una regola che dice che il maglione dentro i pantaloni non si mette? Qualcuno di voi sa se chi ha inventato il maglione ha inventato una regola su come si mette? Odio chi annuisce sempre. Odio chi mi fa ostruzionismo, chi se ne va, è umiliante. Odio chi non affronta le cose e si lamenta, alzate il culo. Odio il matrimonio e tutte le dinamiche di coppie infelici. Odio chi mi chiama Fulvio, la gentilezza ostentata, le zanzare che mi si ficcano dentro l'orecchio durante la notte. Odio abitare al sesto piano e riuscire a vedere e sentire esattamente quello che proverei se mi buttassi giù. Odio chi vede tutto in bianco e nero. Lo capisci che se mi voglio buttare dal sesto piano non sono malato, ma che c'è qualcosa in mezzo? Odio i palazzi degli anni 60 e 70 che hanno rovinato le città. Io mi chiedo com'è possibile che si è investito del tempo e del denaro per costruire un ammasso di cemento di merda. Odio la cervicale, il raffreddore, non sentire sapori. Odio il dentista. Odio finire il piatto per primo e voler mangiare quello di tutti gli altri. Odio sentirmi in dovere di dire qualcosa e dirla sempre. Odio i miei compagni del liceo che ancora si ostinano a scrivere sul gruppo WhatsApp chi siete. Odio essere il cucciolone di casa solo perché sono il terzo figlio. Fanculo, sono cattivissimo. Ringrazio il mare perché mi fa sentire grandi polmoni, mi lascia respirare. Mia madre per tutto l'amore che ha. Mia sorella per essere l'opposto di mio fratello. Mio fratello per essere l'opposto di mia sorella. Mio padre che ancora a 62 anni cambia idea. Sono cresciuto confuso ma da più punti di vista. Ringrazio il cibo con il quale ho fatto l'amore più bello, ringrazio il mio cane per essere un cane, ringrazio tutto ciò che ringrazierei adesso che non mi viene in mente, la musica per mandarmi fuori, il corpo per essere così bello e potente, ringrazio i profumi, i sensi in generale, ringrazio la mia Sicilia, ringrazio oddio, ringrazio la mia Sicilia, ringrazio il vulcano, l'Etna, ringrazio gli occhi della gente che con la mascherina sono anche costretti a parlare di più. Ringrazio la marijuana, le coincidenze, tanto. Ringrazio chi si lascia baciare. Ringrazio le parole, ringrazio il silenzio, gli spazi grandi, quelli che riescono a contenermi senza farmi sentire un bisonte. Ringrazio la complessità della mente umana, l'immaginazione che mi ha portato fino a qui e chissà dove ancora, tutto ciò che mi fa godere. Il vino rosso d'inverno, il vino bianco d'estate, la carne di cavallo arrostita nella casa di paglia dello zio, l'olio, il sale, il limone da solo, le case accoglienti, il mio professore di latino e greco che mi portava nelle altre classi a leggere le tragedie. Ringrazio le grandi finestre da cui entra tanta luce, ringrazio il grande seno di mia madre. Ringrazio l'odore dei libri, ringrazio le mie mani, i miei piedi che sono grandi, ringrazio i mezzi di trasporto che mi fanno arrivare lontano, ringrazio Sabatino, ringrazio la mia energia che a volte è troppa ma a volte è utile, ringrazio chi ci pensa e anche chi non lo fa troppo, ringrazio me da bambino che nonostante tutto è sempre stato ciò che voleva essere, e un ultimo ringraziamento a mia madre che a 7 anni, al posto di iscrivermi a calcio, mi faceva seguire il corso di danza moderna a scuola, anche se come sempre ero l'unico maschietto. Premessa, sto per morire e ho più ricordi brutti che belli di questo mondo. È per questo che odio i mezzi di comunicazione e l'informazione moderna. In 26 anni di vita mi avete raccontato solo nel dettaglio, vado a memoria, torri che cadono, poveri che sono sempre più poveri, pandemie, guerre, frodi, frodi di guerre, pestilenze, mortacci vostri. Ancora sto aspettando una bella notizia a ricordarmi. Nel frattempo odio chi mi dà del buonista perché non sa articolare un discorso più complesso di affinità alla pacchia. Odio il fatto che essere di sinistra sia stato molto più difficile che essere di destra e odio la sinistra stessa che si è ammazzata di pippe autoreferenziali dimenticandosi chi le pippe le aveva davvero. Odio l'inventore della parola radical chic e chi gli ha dato un connotato dispregiativo, siete amici dell'inventore buonista? Odio il pubblico che va all'Argentina, dei vecchi che so tutto io, che non schiodano manco a pagarli, anzi giudicano i giovani come nulla facenti totali, perché siamo tutti uguali. Odio l'abuso di potere da parte di chi ce l'ha e la sottomissione silente di chi invece non l'ha mai avuto ma gli sarebbe tanto piaciuto.
Odio la mattina, è la frase la mattina loro in bocca. Odio la mia professoressa di francese al liceo, Madame Vanna, sta cazzo di finta libertina. Non ha mai capito chi fosse e non ci ha mai provato. Odio mia cugina, sì, che nella sua vita mi ha voluto davvero tanto bene. Io no, te ne ho voluto per convinzione. Anzi, ti ritengo stupida e superficiale. Odio quelli come lei, che grazie ai social network si sono arricchiti. Gente senza né arte né parte, quanti manuali sfumati. Odio Calabresi in tutto e per tutto, davvero vi avrei regalato all'Africa. Odio il fatto che se l'avessi detto di un gay, di un negro, di un handicappato, di un ebreo, mi avrebbero portato via dal palco. Odio lei che ha scelto lui e non me, caro non me, visto che ci siamo te lo dico, sei cornuto, eppure calabrese. Odio chi si finge ciò che non è nonostante sappia ciò che sia. Lista lunga di persone a me molto care, ma vi lascio morire in pace. Odio mio padre, perché mi meritavo qualche abbraccio in più. Qualche bella notizia da ricordarci? No? Vabbè, bella per voi. Grazie, Gami. Grazie perché sei stata più di una sorella, e sono sincero. Sei stata un'amica, una mamma, un papà, una fidanzata. Sei stata tutto ciò che una ragazza, che una donna può rappresentare nella vita di un uomo. Grazie del tuo coraggio, nel non accettare chi non fossi, nell'aver portato autenticità nella nostra vita, ma soprattutto ai miei occhi. Grazie dei consigli ponderati e di quegli estremi, l'ultima parola è sempre stata la tua. Grazie della cazzimma e della determinazione che hai messo nella tua vita, sei stata un esempio. Grazie di aver fatto da scudo con papà. Grazie del confronto e dello scontro. Grazie delle botte che ci siamo dati e delle risate che abbiamo condiviso. Grazie dei viaggi, della compagnia e dei pianti. A tutto il resto molto meno, ma grazie alla malinconia, stato d'animo che mi ha reso una persona meno superficiale. Grazie al mio posto nel mondo, Scanno, Aquila, Abruzzo, sei stato il mio rifugio, la mia gioia, l'incontro con la natura, con i primi amori e con tante altre sostanze stupefacenti. Un grazie speciale alla Marlboro, la Coca-Cola, la marmellata di rose, la marmellata di fragole, Santa Rosa. Sei stata una robaccia chimica che mi ha reso felice. Grazie Roma, cioè grazie città mia. Non sarei voluto né potuto nascere in nessun'altra città del mondo. Ringrazio anche il Tevere, Villa Borghese, Testaccio e quella luce autunnale che solo te hai. Grazie a tutti i miei amici, Alessio, Fede, Andrea e Tommaso, grandi compagni di viaggio. Grazie mamma, grazie papà per questo regalo. A casa mia la parola odio è sempre stata proibita, del tipo che da bambina, quando urlavo a mia sorella «Io ti odio», mia madre, dopo una sana scuracciata, mi mandava in bagno a lavare la bocca con il sapone. Poi sono diventata grande e mi hanno detto che chi non odia non ama. Che cosa vuol dire? Non lo so. Dato che sta per finire il mondo, approfitto per provare l'ebbrezza di dire quella parola. Io odio chi preferisce la marmellata alla Nutella, quindi mia sorella Benedetta, la figlia numero 3, la prediletta. Sì, perché io sono la quarta e ultima figlia. Io odio essere la quarta e ultima figlia. Però se avessi avuto un fratellino lo avrei probabilmente annegato. Odio quando le mie sorelle mi fanno sentire una nonna perché la sera non esco, ma a me non mi va di uscire. E odio dovermi sempre mettere davanti quando faccio delle foto con le mie sorelle perché dicono che acchiappo like. Odio i commenti molesti su Facebook, Instagram e Messenger. Odio Marta, la sorella numero 1, quando vuole farmi da madre. Odio mio padre che non mi chiama mai. Odio mia madre su Facebook, non lo sa usare. Odio quando mi dicono che somatizzo, che sono ormonata. Odio gli ormoni, perché mi controllano e mi rovinano la vita. Odio mio padre per avermi detto da bambina che non mi sarebbero venute le mestruazioni. Mentiva. Non sapeva che quelle mie cose avrebbero reso la mia vita un inferno. Sì, perché alla fine quando le hai sei una merda, quando non le hai sei una merda, perché non ti vengono. Ergo via con i test di gravidanza. Odio chi mi fa le domande su Gesù e cerca di convincermi che non esiste. Guardate che non è mica come i supereroi della Marvel. Odio te che dici che abbiamo abbandonato la fede, abbiamo smesso di insegnarla perché ci siamo abbandonati al divertimento. Come se Gesù non fosse contento se ci divertiamo. Odio i bigotti. Matteo Salvini, vai all'inferno, ti odio profondamente. E sappi che pure mia nonna, che guarda caso è raccomandata da Dio, ti odia e ti maledice ogni volta che vede la tua faccia in TV. Odio i Novax, anche voi rischiate di guadagnarvi un posto all'inferno. Odio voi che mi rompete il cazzo perché pubblico foto dei miei amici disabili, come se io non avessi sensibilità, non capito un cazzo. Odio te che mi hai fatto credere che le donne sono troie, odio me per averti dato retta. Odio aver ricevuto un'educazione cattolica. Grazie mamma per le lacrime di gioia che mi regali ogni volta che torno a casa e per i pianti per quando me ne devo andare. Grazie per le telefonate improbabili, grazie per avermi obbligato a prendere quel treno. Grazie babbo, perché sei stato da sempre il mio migliore amico, e grazie per avermi sostenuta e per avermi difesa. Grazie per le giornate di sole passate al mare davanti a un libro. Grazie per avermi portata all'isola d'Elba. Grazie mamma e papà per aver fatto 4 figlie. Grazie alle mie sorelle, Marta, Maddalena e Benedetta, perché fin quando siamo state tutte insieme avete reso ogni mio giorno un'avventura, in stile cartone Disney.
Grazie per avermi insegnato a vivere, grazie di essere stato un esempio per me. Grazie ai miei ricugi, compagna che chiamerei se dovessi nascondere un cadavere. Grazie nonna Rina, perché sei una donna forte con una fede infinita, e grazie di essere un esempio nella mia vita. Grazie Argo, perché hai portato l'amore nella mia casa. Grazie a te che mi hai rapito quel pomeriggio e mi hai fatto innamorare di Roma. Grazie Fra e grazie Chia. Grazie Sofi per avermi chiesto di essere bianca. Grazie a te che mi ascolti sempre e mi dai la forza di essere una persona migliore. Grazie a te che mi hai perdonato. Non ho mai sopportato la gente che si vuole bene, che dice di volersi bene. Gli amici che si incontrano per divertirsi insieme e raccontarsi gli affari propri. Ma che cazzo dovete raccontare? Gli stati su Facebook, i sindacalisti, i buonisti, le persone dolci, certi parenti, questo continuo parlare di soldi che sorregge le loro giornate, le case che gestiscono a cui dedicano un'attenzione disumana, quell'accanimento per l'eredità di un patrimonio a cui non frega una minchia a nessuno, salvo che a loro. Gli arrivisti, le persone che mostrano i propri traguardi come se fossero importanti, i casting cinematografici che non sanno fare un cazzo e chi li ha messi là, le femministe, false, perché non capiscono un cazzo manco loro, gli artisti, sempre falsi, quelli che non bevono mai, quelli che si divertono con poco, ma come fate? Fate finta? Bravi. Le persone fissate con la linea, quelli che si lasciano andare perché dicono che l'aspetto estetico non conta, quelli che parlano sempre di sé, ti costringono a parlare di loro senza che tu te ne accorga, quelli che dicono, io sono una di quelle persone che, quelli che piangono sempre, rendermi conto che le persone che stimo non valgono un granché, rendermi conto che io non valgo un granché. Il tempo mi sta sul cazzo, il tempo che vola, a volte non si schioda, altre non esiste. Mi fanno incazzare gli ambientalisti perché non ci credo che si preoccupano di cosa sarà della terra dopo di loro e non accettano che è solo un'altra stronzata per dare un senso alle loro vite. Ringrazio la mia casa in campagna e la campagna circostante per avermi fatto vivere un'infanzia incredibile che mi ha reso la persona che sono oggi. Mio padre, mia madre, per avermi trasmesso grandi questioni che hanno accompagnato la mia crescita, lo sviluppo della mia personalità e della mia angoscia. Grazie papà, ti voglio bene, anche se non so che vuol dire. Le persone negative che ho incontrato per avermi fatto capire quello che non dovevo diventare e da cui dovevo rifuggire. Quelle positive per essere state d'esempio. I miei modelli, Pina Bausch, Frida Kahlo, Virginia Woolf, Monica Vitti. Tutte un po' mainstream, ma giuro, io le seguivo da prima. Per avermi indicato una strada di speranza, di sollievo, così come i grandi pensatori, Dante, Leopardi, Pirandello, Nietzsche, che grande. E il mio maestro per eccellenza, che mi ha fatto soffrire come un agnellino, mi ha cambiata, intimorita, consapevolizzata, complessata, devastata. Ma io ti ringrazierò per sempre, su un foglio di carta, perché non ho il coraggio di dirtelo in faccia. I miei fratelli e quella loro atipicità rispetto ai loro simili che ho sempre ammirato, quella fede in qualcosa di più grande che li ha resi saggi, studiosi, giudiziosi, maturi prima del tempo. Grazie per essere stati dei degni avversari e dei fari nel mare in tempesta. Le persone che ho amato e che forse hanno amato me, e basta. Ah, direi grazie ai miei genitori per avermi messo al mondo e gli sforzi che hanno fatto per me, ma poi penso che sono frutto di un capriccio, quindi è giusto che mi si siano cuccati così come sono. Ma guarda, la verità è che ho sempre trovato tutti patetici. Che poi a volte mi avete fatto anche tenerezza, è vero, ho quasi avuto un dispiacere sincero per voi, ma passava subito e tornava in ribrezzo. Ho augurato di finire sotto un treno a quei pezzi di merda che per tutta l'adolescenza hanno cercato di farmi sentire inadatto. Io solo a guardarli dal basso verso l'alto e 10 piedi in faccia mi riportavano sulla terra. Avrei ucciso per difendermi, ma non ce n'è mai stato bisogno. Ci ho pensato l'inesorabile legge italiana, 600 euro a testa per i soli 2 riconosciuti colpevoli, solo i 2 piedi puniti da... Vaffanculo pure a lei. Vaffanculo alla mia malinconia del cazzo, mi fa vivere con un groppo costante sullo stomaco. Vaffanculo e grazie agli anni disastrosi della mia infanzia, 2 divorzi e una disillusione arrivata a 3 anni. Vaffanculo e grazie a chi mi ha fatto crescere prima del tempo.
Vaffanculo a chi definisce un attore non bravo cane. Ma voi sapete pesare le parole, vi rendete conto di quanto possano ferire, di quanto profondamente possano turbare una società? Cioè, cazzo, i cagnolini hanno una dignità. Perché non li chiamiamo ramarri? Sì, quelli che non sanno recitare, chiamiamoli ramarri. Mamma mia, che ramarro quell'attore. E non venitemi a dire adesso che i ramarri hanno la stessa dignità dei cani, al massimo di un attore cane. Cioè, ramarro. Comunque, la verità è che provo pena. Non avete capito un cazzo, e non che io l'abbia fatto, per carità, ma voi veramente per un cazzo. Grazie, mamma. Mi hai sempre protetto, hai sempre lottato per me. Mi hai reso la vita più facile quando sembrava insormontabile. Mi hai permesso di esprimermi come essere umano e sempre creduto in me. Sei stato il mio rifugio quando ne avevo bisogno e lo sei ancora. Mi hai insegnato il rispetto, a prendermi cura delle persone che amo, a prendermi le mie responsabilità. Grazie a chi non mi ha mai reso la vita facile, a chi mi ha costretto a combattere, a chi ha cercato di umiliarmi. Grazie a chi mi ha amato e mi ha dato l'opportunità di riamare, a chi mi ha reinsegnato a farlo, a chi mi ha sussurrato che non c'è nulla di cui aver paura. Grazie a chi mi ha insegnato a piangere, a ridere, a trovare le forze. Grazie alla vita. Odio ridere senza motivo, eppure lo faccio spesso, involontariamente. Odio quando mi dicono che io sia sempre felice, però è vero, sembra. Odio il fatto che sono nata nel 1998, quando ormai c'era già un sacco di gente nel mondo ed erano successe già un sacco di cose ed io non c'entro un cazzo. Sono arrivata dopo. Non sono d'accordo. No. Mi sta sul cazzo il fatto che è fascista. Mi sta sul cazzo il fatto che non lavora. Mi sta sul cazzo il fatto che segue la moda e sta sempre a pensare ad Instagram, alle macchine e a chiedermi di fargli le foto per Instagram. Mi sta sul cazzo il fatto che, da quando ero piccola, è sempre stato aggressivo con me e parlava sempre, io non parlavo mai. Mi sta sul cazzo il fatto che litigavano sempre. Mi sta sul cazzo il fatto che sono nata per sbaglio, dovevano lasciarsi ma hanno fatto sto sforzo. Mi sta sul cazzo che non riesco ad avere una relazione con uno che mi piace, mi dà il cazzo che mi vergogno spesso di chi sono, mi dà il cazzo il giudizio in generale. Ringrazio il fatto che comunque sono nata, rischiando l'aborto. Ringrazio la musica, che è la prima gioia dell'universo. Ringrazio non so che potere magico mi faceva cantare da piccola, boh, così dice mia nonna, e mi fa cantare ancora adesso. È una liberazione stupenda. Ringrazio mia mamma, che comunque, oltre ad aver deciso poi di non abortire, mi ha dimostrato e mi dimostra ancora oggi di essere una madre fantastica, con la M maiuscola in tutto e per tutto. Ringrazio mio fratello perché è una delle persone più importanti della mia vita e mi ha fatto compagnia per tutta l'infanzia, eccetera. Senza di lui forse mi sarei suicidata con quei matti dei miei che litigavano sempre, urlavano, si tiravano i piatti, eccetera. Mio fratello lo ringrazio perché mi ha sempre protetta ed è stato il primo adulto della famiglia. Ringrazio Paolo, il mio padrigno, perché si è sempre preso cura di noi, anche quando da piccoli eravamo gelosi perché mia madre usciva con uno che non era nostro padre. E comunque ringrazio anche mio padre, che anche se è matto, parla sempre ed ho sempre l'impressione che non mi ascolti, gli voglio bene, perché la sua pazzia e simpatia me l'ha sempre un po' regalata. E poi anche se mi ha sempre obbligato ed urlato per insegnarmi le cose, lo ringrazio perché almeno ho imparato cose belle. Ringrazio il mio cane, perché mi saluta sempre quando torno a casa, e ringrazio anche che ho una casa. Mi hanno rotto il cazzo gli intellettuali, quelli che se sorridi sei per forza scema, quelli che ti guardano dall'alto verso il basso, ma poi dall'alto di che? Tutti con sta pesantezza che pare serva a darti un peso, appunto. Come se la nostra sofferenza fosse lo specchio del nostro valore, con la convinzione che la sofferenza vada per forza ostentata. Ma poi a me, pensandoci, che cazzo me ne fotte se soffri?
Non è niente di speciale, di straordinario, la sofferenza è piuttosto abbastanza comune. Quello che mi interessa è vedere come ti ci relazioni. E quando mi incazzo voglio urlare, che mi sentano ovunque, non mi interessa cosa gli altri possano pensare, non ditemi di stare zitta, di calmarmi. Parenti, amici, se non vi rispondo al telefono, non mi faccio sentire, non vuol dire che non vi voglia bene. Mi mettete ansia con tutti questi messaggi e queste telefonate che poi io mi devo sempre giustificare. Fatemi respirare, tutta questa responsabilità addosso non la voglio sentire. E se avete un problema con me, venitemelo a dire, dico a tutti voi. Perché state zitti, impassibili, come se niente fosse? Io preferisco scontrarmi che far finta di niente e lasciare che tutti i rapporti si appiattiscano. E odio per prima me stessa quando penso e non agisco, non parlo. Odio dovermi fare tutti questi problemi, odio essere schiava delle mie convinzioni e del mio orgoglio che mi frena. E se il mondo sta per finire, sinceramente non vedo neanche perché devo star qui a scrivere, a rimurginare su tutto quello che mi fa incazzare, senza poi entrare veramente nel cuore di nessuno di questi problemi. Ma non giungete a conclusioni affrettate, bastardi, perché se sono stata superficiale in questo scritto, senza entrare nel particolare, non vuol dire che non saprei affrontare il vivo del discorso. E che cazzo. Quindi invece di continuare a pensare a tutte le cose che odio, e tante altre ce ne sarebbero, preferisco concludere questa tiritera con le due paroline per me da sempre più liberatorie. Juve è merda. Grazie Marta perché mi sei stata sempre accanto nonostante saresti potuta andare via come tanti altri. Grazie per essere da così tanto nella mia vita che anche se non abbiamo legami di sangue ormai per me sei una sorella. Nel senso che qualunque cosa accada ormai né io né te possiamo più cancellare l'altra. Come fratelli che anche se si allontanano resteranno per forza di cose fratelli. Grazie mamma e papà perché mi sostenete sempre e mi guardate come se fossi un dono prezioso. E anche quando siete stati motivo di dolore per me, mi avete in realtà aiutato a crescere. Nel bene e nel male, quello che io sono oggi dipende molto da voi. Ma dato che io tutto sommato mi piaccio, vi ringrazio. Grazie davvero a tutta la mia famiglia, dai fratelli, ai nonni, agli zii, ai cugini, per essere sempre un porto sicuro, per accogliermi sempre a braccia aperte, per cercarmi sempre nonostante io scompaia continuamente. Grazie a chi mi fa sorridere, a chi asseconda le mie pazzie, a chi mi scrive dal nulla, a chi mi ha aiutato nel mio percorso accademico, o meglio a chi mi ha aiutato ad essere qui e ad essere dove sarò. Grazie a Dio, perché io ci credo, e non so se mi sono meritata uno stile di vita sempre un gradino più in alto rispetto a quello che potevo permettermi, ma tu sai quello che fai, quindi me lo sarò meritato. E io non posso non ringraziare la mia città e la sua magia. Essere napoletana è meraviglioso e perdonatemi quindi se concludo con una citazione. Gracias Dios por el fútbol, por Maradona, por estas lágrimas. Ciao Simone, tanto che non ci vediamo e sentiamo. E onestamente questa mancanza non l'ho sentita particolarmente. Dire che sei solo uno stronzo sarebbe un complimento, dato che ti sei sempre vantato di esserlo. Perciò aggiungo che sei l'apoteosi della merda. Un manipolatore mentale che si diverte a giocare con la psiche dei più deboli per soddisfare le tue costanti insoddisfazioni della vita e vomitarle sugli altri. Non ho mai avuto il coraggio di dirti queste cose in faccia. Ma adesso che stiamo tutti per morire, ormai non ho niente da perdere. Spero che non esista un inferno per te, ma un buio baratro nel quale tu possa annegare. Un baratro talmente profondo che rappresenti il marcio della tua mente malata. Che possa trasformarti e farti vedere per quello che sei, un essere piccolo e insignificante. Spero che in questo baratro tu ci possa annegare talmente tanto da trovarti solo, in modo da poter sfogare le tue frustrazioni solo su te stesso. Ciao Yuri. Il mondo sta finendo, in questo momento mi vieni in mente solo tu. Sei stata la cosa più vicina a un fratello che abbia mai avuto. Ci conosciamo meno rispetto a Giano, Marcello ed Emilio, eppure tra di noi c'è stata una sintonia unica. Nei miei momenti più folli, nei miei momenti più felici, c'eri sempre tu, ed il mio unico rimpianto è quello di non aver condiviso la stessa infanzia. Ma le nostre vite si sono intrecciate comunque. Con te ho la capacità di non aver bisogno di dire niente per riempire un silenzio. Quel silenzio è già pieno. Non ho paura di dire quello che penso o di dire qualcosa di sbagliato. Alla fine ridiamo lo stesso. Se cado, mi rialzi. Se ho paura, mi dai coraggio. Siamo così diversi caratterialmente, eppure è come se avessimo bisogno l'uno dell'altro. Ciao, fratello. Ci vediamo dall'altra parte.